Con l'arrivo dell'estate accogli la bella stagione a bordo della tua nuova auto e vivi ogni viaggio con stile, comfort e libertà. Da Stellantis & You Milano ti aspetta una selezione delle migliori auto usate, certificate e garantite a prezzi imbattibili, categoria per categoria. Dalle prestigiose premium alle ricercatissime city car, dalle multi space e station familiari alle sportive da collezione. Dal 10 giugno ti aspetta l'usato d'estate. Troverai offerte imperdibili su tutte le vetture in pronta consegna. Approfitta di sconti fino a 5.000 euro e della consegna super fast in soli due giorni. E non solo, vai in vacanza in tutta serenità. Puoi scegliere di iniziare a pagare dopo l'estate. Diesel, benzina, ibrido o elettrica, noi siamo pronti. Porta da noi la tua vettura e riparti con l'auto dei tuoi sogni. E se cambiano le tue esigenze, ti garantiamo fin da subito il valore futuro della tua vettura. Parti con noi. Parti con Stellantis & You Milano. Ti aspettiamo nelle nostre sedi di Milano e di Sesto San Giovanni.